se fossi allen ginsberg mi farai fotografare completamente nudo e sorridente incurrante dell'adipe e dei peli superflui arringherei una folla di studenti urlanti con un microfono a carne muzze che spara versi di alcol e vetriolo indosserei una camicia bianca ed un paio di braghe strette tenute su da una cintura di canapa e griderei al mondo l'orrore della guerra canterei lo spazio del deserto la linea gialla della strada il fumo delle ciminiere e da un autobus in corsa lancierei strali di inchiostro nero ah il canto dell'america il sogno e l'incubo infinito del guerriero ridanciano se fossi quel poeta che non sono parlerei di gasometri e luci al neon taglierei le latitudini di corsa tuffandomi a testa bassa correndo come un bufalo urlando come un coiote le mani alzate gli occhi spalancati con un sorriso beffato senza valore scriverei lettere d'amore da spedire a donne sconosciute sputtandosi i francobolli per incollarli sulle poste ma non potrei scrivere una nuova uicita vortex sutra non sono a ben ginsberg e non potrò esserlo mai grazie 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 grazie